4, 3, 2, 1, vai! 50, accendo destro lungo e vai 150 pieni, cartello destra 5 per sinistra 4, 5 per sinistra 4, cartello sinistra 4 subito destra 4, qua sinistra 4 subito destra 4, subito destra 4, 100, 21, sinistra 3, qua in fondo sinistra 3, vai 150, destra 5 piena, 5 piena, giù tutto, giù tutto, vai 200, Pettuccia in fondo, molta attenzione, destra 3 lunga chiude poco, destra 3 lunga chiude poco, per sinistra 4, sinistra 4, vai pieno pieno, 150, 150, Pettuccia in fondo, molta attenzione, sinistra 3, destra 3 lunga chiude subito, lunga chiude subito qua il destra 3, lunga e chiude, occhio! 20, tornantino sinistra 3 lunga, tornantino sinistra 3 lunga, destra 3, 50 a vista, 50 a vista, Pettuccia sinistra 3 lunga, prossima Pettuccia sinistra 3 lunga, Vai bravo, 40, 40, destra 3, 2 tempi, chiudono occhio! Chiudono, vai 50, questo è il secondo che chiude, vai 50, accenno destro e attenzione Rai, sinistra 3 lunga tonda, 3 lunga tonda la sinistra qua, occhio lunga tonda, 20, sinistra 3 ancora, vai vai, sinistra 3, 30, vai un sinistra 3, 30, destra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, 50 sale, vai accenno destro, 20, sinistra 4 ai paletti, fuori pieno 150, fuori pieno 150, cartello, accenno sinistro, accenno sinistro, 20 occhio, destra 3, con sinistra 3 subito, Questa prossima, destra 3, con sinistra 3 subito, sinistra 3 questa, e destra 3, con tornantino sinistro, destra 3, con tornantino sinistro, 40, sinistra 3 lunga lunga, 3 lunga lunga, rail, destra 3 lunga tonda, 3 lunga tonda, 20, accenno destro pieno, 20, accenno destro pieno, vai 100, in fondo, accenno destro pieno, 100, sinistra 3, subito, destra 3 lunga, tutte insieme queste, Destra 3 lunga, sinistra 3 subito, e destra 3 lunga interna, 3 lunga interna, 20, sinistra 3 ancora, 50, e attenzione, Frenna, dosso dritto, frenna, dosso dritto, sinistra 3, subito, destra 3, 2 tempi, subito, destra 3, 2 tempi, 1, e 2, molta attenzione poi, destra 2 secca, in fondo qua, secca, asfalto, Vai, 200, molta attenzione cartello, cambio strada, in sinistra 2, terra, cambio strada, sinistra 2, terra, qua, dentro a sinistra, Occhio il buco, 100 destri, subito, sinistra 2, merda, vai, 500, Ciccani in fondo, entra a destra, Ciccani in fondo, entra a destra, Subito, in pensione, sinistra 0, destra 3 lunga, 3 lunga, vai, 100, terra, alberi, sinistra 3 interna, Subito, destra 3 interna, subito, destra 3 interna, bravo, cartello, destra 3 lunga, 3 lunga, 20, casa, accenno sinistro, su, dosso, dritto, pieno, vai, fidati, dosso, dritto, pieno, vai, 200, giù tutto, Palo, destra 3 asfalto, palo in fondo, destra 3 asfalto, occhio asfalto, sinistra 3, 2 tempi, Uno, e due, venti, dosso, dritto, e al Cipresso accenno destro, e vai, 150, Cipresso accenno destro, vai, 150, Destra 4, 200 a vista, vai, 200 a vista, ulivo in fondo, ricorda, frena, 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 subito, sinistra 3, per destra, L'ulivo questo, frena, sinistra 3, subito, destra 3, due tempi, vai, uno, e due, due tempi qua, Accenno sinistro, vai, fuori, pieno, 200, vai, pieno, pieno, 200, casa, attenzione, sinistra 2 asfalto, sinistra 2 asfalto, attento, 50, cartello, sinistra 3, occhio, 3, per destra 4, vai, 150, fettuccia in fondo, destra 4 interna, fettuccia in fondo, destra 4 interna, per sinistra 3, per sinistra 3 paletti, vai, 200 a vista, molta attenzione, Ciccani interna, entra da sinistra, Ciccani entra da sinistra, Vai, pieno, fuori, pieno, pieno, 200, dasso dritto, sinistra 4, per destra 3, sale, sinistra 4, per destra 3, sale, 50, balo in sinistra 3, occhio, sudosso qua, sinistra 3, occhio, per destra 4, subito sinistra 4, e subito destra 4 lunga, fuori, pieno, su 4 lunga, vai, 200, vai, vai, 200, Enel, destra 3 interna, occhio, 3 interna, occhio, vai, 100, accenno sinistro, per attenzione, destra 3 subito, occhio, destra 3 subito, fettuccia, 100, dosati, 100, dosati, porca puttana, cazzo successo, destra 3, subito, sinistra 3, 50, dosso in sinistra 3, scende occhio, sinistra 3, scende occhio, su dosso, vai, 200 a vista, tieni giù tutto, per fine prova, stop, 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 io avanti, sì, sì, posto, posto, vai, vai, è più indietro, non l'ho visto sinceramente il cartello, Dio cane, eh, non l'ho visto, eh, non l'ho visto, scusa, non l'ho visto, il coso, ah, si è spenta un'altra volta sta merda, eh, ma però non l'ho visto il cronometro con le tabelle e quant'altro, tu l'hai visto? No, eh, Dio cane, hai visto come è saltato il culo, porca puttana, Dio cane, grazie, 9, 0, 3, 5